Amici miei, voglio confessare la verità, la verità che tiene mille volti, che gira presso alla luce del sole come una madre stanca, che non ha di che sfamare i propri figli. Amici, la verità lacera, a brandelli, sì, confesso, amo il battere del martello sul metallo rovente, amo il battere sulla strada, il battere dei cuori, le emozioni. Amici miei, amo confessare nella solitudine, sotto la volta celeste, amo la vita, il nulla. Silvestro Migliorini, Terni, 26 febbraio 2015